10 dai e pre vai ok vediamo è drifting occhio qua che chiude sentila perchè scivola una cosa folle puttana sentite senti senti io non sento niente anch'io non è che si è staccato non è che si è staccato io non lo vedo vai vai dai buona montagna mi tocchiamo davanti hai sentito che ha fatto? si buona stanna stanna dire se scivola occhio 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 scivola tantissimo guarda senti la prima è la seconda la seconda è che ha dato al piano non lo sento vedo sentila sentila qua che porta fuori lì questa mi pianta dai che va sotto coppia guarda occhio qua eh falle bene alfa merda per forza via così non lo faccio all'esterno perché sguia un po' che l'ha staccata eh sentiamo dove andiamo a finire eh non c'era e via non c'era occhio che chiude queste qua mi fanno cagare per questo non tendono una secca si direzionalità zero dai dai che va chiudilo chiudilo no ma non c'è non c'è ma porco ni si rema via occhio qua eccolo lì come prima che andava bene e non si rinaggiano di farla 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 Eccolo lì O così o così Occhio qua è brutta Buono lì Occhio lì eh Sì Via Bravo Polino Occhio che chiude Chiude e scivola Chiude e scivola Non fare come Tommà eh Buono Buono Via così Chiudilo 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 Occhio l'uscita che scivola eh Eccolo lì Buono Buono Per il pubblico Spumo per il pubblico Via così Buono buono Via via Siamo al terzo Terzo Finito questo ancora uno E' tranquillo E' tranquillo Se no smacchiamo tutto Eh Basta Basta Si capisce Eccolo Occhio Staccata Staccata Eh Vai vai che gira Quasi Bravo così Occhio che chiude E scivola Qua sta Qua sta abbastanza eh Sì Devo dire che qua non è male Ora qui facciamo la centrifuga Buono Occhio qua stringilo Eccolo lì Eccolo Bene Sì Aspetta Sì Sì Eccolo Buono Così Bello quel pezzo lì reale Eccolo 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 Ecco Eccolo Occhio qua, bene come prima, tranquillo Eccolo, eccolo Dio Via, via, via Spettacolo Quindi adesso che cazzo dobbiamo fare? Fare ancora uno o devo uscire? Adesso bisogna uscire, è freddo Ah, ci avevo preso il buso Eh, lo so La mette di traverso sul dosso, signori Usciamo, eh Saltano per il pubblico, così Molto bene Oh, è strano però, eh Però è bello, mi piace